Guido, io vorrei che tu e l'apo e Dio e Kennedy e Roland e Winston C e la mia santa mamma che sta lì, in cucina a straguardare la tv, Guido, io vorrei che l'apo e io e tu e Tutankhamon e Marilyn Monroe ed Edgar Allan, il giovane eroe di quando ero bambina Harry P e PPP e Giovanni P che sa perché tanto di stelle arde e cade, santo è il super santo Gesù C che se ne sta nell'orto degli olivi ma anche lei e soprattutto lei, io vorrei che fossimo ancora vivi.